Santo. Vieni nel mio cuore, per la tua potenza traino a te, Dio, e concedimi carità con timore. Custodimi, Cristo, d'ogni mal pensiero. Riscaldami e rinfiammami del tuo dolcissimo amore, sicché ogni pena mi pari leggera. Santo mio Padre e dolce mio Signore, ora aiutami in ogni mio ministero. Cristo, amore. Cristo, amore.
O dolce e soave lune, o principe fondamento della nostra salute, perché col lume tuo vedesti la nostra necessità, per ogni suo lume vediamo l'eterna bontà tua e conoscendola l'amiamo. O unione e legame di te, creatore, nella creatura e della creatura in te, creatore, con la fune della tua carità l'hai legata e col tuo lume l'hai dato lume, onde se ella apre l'occhio dell'intelletto con volontà di conoscere te, ella ti conosce, però che il lume tuo entra in ciascuna anima che apre la porta della volontà, perché sta all'uscio dell'anima e subito che gli è aperto entra dentro, siccome il sole che percuote nella finestra chiusa e come ella è aperta entra in casa. Così si conviene che l'anima abbi volontà di conoscere, con la quale volontà apra l'occhio dell'intelletto e allora tu, vero sole, entri nell'anima e illuminala di te. E poi che tu sentirà che adoperi tu il lume di pietà dentro nell'anima, cacci le tenebre e dalle la luce e tranne il lumido dell'amore proprio e rimane il fuoco della tua carità. Fa il cuore libero, perché nel lume tuo ha conosciuto quanta libertà tu ci hai data, traendoci dalla servitudine del demonio, nella quale l'umana generazione era avvenuta per la sua crudeltà. Chiude la memoria alle miserie del mondo e a vani diletti, e aprila a benefici tuoi ripensandoli con buona sollecitudine. Chiude la volontà, sì che ella non ami veruna cosa fuori di te, ma ama te sopra tutte le cose e ogni cosa in te secondo la volontà tua. Allora veramente è pietoso a sé, e siccome egli è pietoso a sé, così al prossimo suo, disponendo di dare la vita del corpo per la salute dell'anima e tutte le cose, usa l'atto della pietà con prudenza, perché ha veduto con quanta prudenza tu hai adoperato in noi tutti i tuoi misteri. Volli, misericordioso Padre, l'occhio della pietà sopra la sposa tua e sopra il vicario tuo, nascondilo sotto l'ale della misericordia tua, da ciò che gli iniqui e superbi non gli possano cuocere. E a me concede grazia che io distilli il sangue e coni le birolla dell'ossa mie in questo giardino della Santa Chiesa. Se io ragguardo te, vedo che niuna cosa è nascosta all'occhio tuo. Questo non vedono gli uomini del mondo, offuscati dalla nuvola dell'amore proprio, che se essi e vedessero non sarebbero tanto crudeli all'anima diventerebbero pietosi. Peccavi, Domino, miserere mei.
ogni pietà, tu giustizia sopra ogni giustizia. Amore, tu sei fonte di giustizia che a ciascuno rendi secondo l'opere sue. Onde, giustamente, permetti che lo iniquo uomo sia incomportabile a se medesimo, perché si pone a desiderare la cosa che è meno di sé, desiderando e montagne di letti e ricchezze, però che tutte le cose create sono meno che l'uomo, fatte in servizio suo, non a ciò che egli se ne faccia servo. Solo tu sei maggiore di noi, e però te dobbiamo desiderare, te cercare e servire. E giustamente fai gustare al giusto vita eterna in questa vita, con pace e quiete nell'anima sua, perché ha posto l'affetto suo in te, che sei vera e somma quiete. E a quelli che virilmente hanno corso per questa vita mortale, giustamente e con misericordia lo dai vita eterna. Tu sei eterna e infinita bontà, che nessuno ti può conoscere né pienamente comprendere se non è quanto tu ne dai a conoscere. E tanto ne dai quanto noi disponiamo il vassello dell'anima nostra a ricevere. Oh dolcissimo amore, io non t'amai mai in tutto il tempo della vita mia. Io ti raccomando i figlioli miei, i quali tu hai posti sopra le spalle mie, a ciò che io gli vesti, che sempre dormo.